Venerdì sera facciamo finalmente la prima del nostro Arsenico e Vecchi Merletti che è una vecchia commedia degli anni 30-40 di Kisserling in cui noi ci siamo impegnati con la compagnia Barahonda la compagnia Barahonda è una compagnia che è nata 6-7 anni fa attori ammatoriali, inizialmente di una certa età poi adesso si stanno aggiungendo con nostra gran felicità dei giovani questa è una commedia che parla di due zie un po' svampite di cui uno sono io di tre fratelli che sono uno matto, uno gangster uno invece è un giornalista e tutta una serie di eventi neri, di cadaveri che alla fine si conclude bene nella realtà generale è in realtà una critica della società perbenista del tempo che però un po' si può applicare anche alla società da oggi quindi è sicuramente un divertimento sia per le famiglie sia per i bambini e insomma può fare anche pensare e l'ingresso è offerta libera siccome noi siamo una compagnia amatoriale tutto l'incasso sarà devoluto ad un'associazione l'associazione Moringa che si interessa della prevenzione delle malattie del cancro oncologiche la nostra mission è quella di intanto far capire l'importanza alle persone di fare prevenzione e soprattutto nel nostro caso facciamo screening diagnostici oncologici completamente gratuiti per gli under 45 cioè per tutte quelle persone che sono al di fuori dei parametri del sistema sanitario e quindi gli offriamo la possibilità di fare questi esami diagnostici per prendere eventualmente una malattia oncologica in modo precoce perché prenderla in modo precoce significa evitare tantissime problematiche in più e soprattutto avere più chance la nostra associazione nasce l'anno scorso e nasce dal fatto che io sono una malata oncologica sono una fortunata perché pur essendo un tumore metastatico sono passati già tre anni ma so quello che significa avere un tumore so cosa significa fare chemio e radio e so come ti cambia la vita e quindi ho pensato che dare l'opportunità alle persone di prendere la malattia in modo precoce gli avrei potuto dare delle opportunità diverse